4L, bitch. Domenica nuovo annuncio. Guarda questo. Guarda questo, guarda. Questa spacca. Prima volta che posso fare il show off di queste robe qui. Bolo. Però abbassate le vostre aspettative perché non è così figo come ce l'ha aspettato. Il risultato è bruttissimo. È fatto col cuore. Sarà una figata. Sarà la cosa nuova di quest'anno. Che cazzo. Saluta Chiara. Saluta Chiara. Se lo è stato… Saluta Chiara. Sì! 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 Non neanche mettere solo Toglie, toglie Ok Bling, bla, bla Bling, bla bling blau bling blau è la stessa giacca si non te lo posso dire io Ti vomito in testa! Ti vomito in testa! Ti vomito in testa! Se voli sai mettere passato di meno. Pen in bocca!